vuoi che vado? vai vai quando vuoi! guarda che bravolo che è! guarda! c'è la visita perfetta te lo prendi se no rimane qua ma che stai a scherzare? metros guarda! adesso vende la pancina va! vai! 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 bravo! mamma! eccolo qua! e lui sa l'ordine! ma dimmi te! va! va! Grazie a tutti. Due, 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 due. Che bravo che è. Questo è poco adesso, ho fatto il spagnolo da cavallo. È bravissimo. Non sono detto che lo faranno bene perché è poco, lo sono parato. Però lo fa davvero, davvero mi mette paura, guarda. Vai. Sì. Vai da solo. Dai. Bravo. Bravissimo. Vai. Giù. Bravissimo. Bravissimo. Vai. Sì. Ma dimmi te. Bravissimo. Li lanciano tutte te queste cose? Sì.